Buonasera a tutti dal gruppo motoristico La Bella Capri Facciamo un grande applauso a questi bimbi che sono meriti Con le mani tutti quanti Anche il punto di vista, il meno di un grande è già da fare Come va, tutto bene, ma prima, prima, prima E' il nostro cucinella che vi darà degli auguri speciali Buonasera a tutti alla bellissima pezzetta di Capri Il gruppo folcloristico La Bella Capri che vi augura una buona serata Saremo molto veloci, ci siamo sistemati Abbiamo tanti bambini stasera, vi faremo divertire Allora io voglio ringraziare velocemente l'amministrazione comunale tutta Nella persona del sindaco e dell'assessore Emanuela Massa Quindi a loro va un applauso perché siamo qui stasera E' doveroso, a noi fa tanto piacere, li ringraziamo tanto E gli auguriamo tanti auguri A nome di tutta la bella Capri Buonasera a tutti i cibellati A tutta questa bella gente di compagnia A me, spallatevi in ricca e sentitevi buono La casa, la dispensa e la cantina Che è questo, se ho chiesto un altro potente Se bagno sapeva, non avevo pensato niente Andiamo nella lenta, un mano, un'altra e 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 l'allegria Grazie a tutti i cibelli Grazie a tutti i cibelli Grazie a tutti i cibelli Molto bella Sentite bene queste parole Sentite prima queste parole Va bene? Poi la musica Buongiorno Napoli Come sei bella Ogni mattina Quando mi affaccio a questo palcone Sai che penso? Perché Farà paura Un paraíso Ti guarda E a me sei serica E poi Parella Dici la verità Ma non è ricchezza Questa popertà Napoli È un palcone fantasia E ci sono a questo palcone Sai chi sono? Un pianino Una sconfiezella Una carrozza E una cucchiera E i vanni Si sinta stivigano Per una mamma Che si astregnano Si astregnano Per una maringonia Per una palassana Per una mas Mobbuk Per una marina No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.